Si continua a saltellare Allora, piedi divaricati Facciamo un, due, tre Su, d'accordo? Vi piace? A me molto Però intanto semplicemente doppio e doppio Doppio, doppio, qui E doppio, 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 doppio Doppio, due, doppio E doppio, qui, doppio Facciamo anche avanti e indietro? Ma si, due, due E qui, doppio E due, doppio Qui, due, doppio, doppio, doppio E due, doppio, doppio, doppio Due Siete pronti? Singoli? Get ready Ma no, mannaggia C'è un get ready Allora Un, due, tre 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 Abbiamo questo pesetto, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 2, 1, wrist, cambio, parte. 3, 2, 1, va, 1, giù, 2, giù, 3, giù, 4, giù, 5, giù, 6, 3, 2, 1, wrist, ok, e se sale, so. 3, 2, 1, work, 1, 2, 3, su, 1, 2, 3, qui, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, wrist, scendo. Questo è molto carino, eh? Mi piace. 3, 2, 1, work, da qui. Su, giù, su, giù, su, giù, su, giù, e giù, 3, 2, 1, wrist, cambio, parte. 6, 3, 2, 1, wrist, cambio, parte. 4, 3, 2, 1, manchmal, parte, qualche cosa. 4, 5, 5, 6, 3, 2, 1, wrist,ompare. Faticoso Sentite i glutei, io li sento solo io 3, 2, 1, 2 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 Scendiamo L'ultima volta 3, 2, 1, va 1, 2 3 4 5 6 3, 7 2, 1, 2 No, no, che complice Abbiamo ancora uno, eh Qui E andiamo Molto velocemente Su 1, 2, 1, 2 3 4 5 6 7 6 7 8 6 8 Da qui 1, 2, 1 Pedalo 3, 2, 2, 1 Ok, ci siamo rilassati, possiamo tornare sul trambolino 3, 2, 1 3, 2, 1 Mollezzo Mollezzo 3, 2, 1 Resto Ok, abboggio un piede L'altro qui Scendo E Crunch 3 Portando in alto il gambo Vado 1 1 Giù 2 2 Giù 3 Giù 4 Giù 5 Giù 3 2 1 Resto Si continua Su 3 2 1 E ora cambio gambetta, va 1 2 2 3 4 Mi raccomando la schiena non si narca mai 3 2 1 Ancora qualcuno So 3 2 Ok, mi siedo qui 2 1 1 1 Tutto bene Schiaccio schiaccio 3 2 1 Resto E Giù ancora Schiena terra Proseguiamo Una gamba tesa L'altra spiegata Appoggiata E vado Su 1 1 Giù 2 3 4 5 3 2 3 2 1 Resto Resto Cambio gambetta Un po' 3 2 1 2 2 3 4 5 6 3 2 1 Resto Resto 3 2 E Mi preparo 3 2 Gli ultimi 20 secondi Molleggio Quick Tutto bene? Ma avete fatto un po' di fatica? O siete freschi come rose? Eh, arriva anche a me 1 Ok Ed ora Andiamo sul tappetino Gli ultimi sul tappetino Un po' Un po' Qui Allora Lavoriamo sia di allungamento Che Di tonificazione Semplicemente Sollevando Il busto E Salgo Scendo Sollevo il busto Sollevo il bacino E Scendo pian pianino Sollevo il busto Sollevo il bacino 3 2 1 Scendo E da qui Allungo 3 2 1 Basso Allungo Ritorno Allungo Ritorno Allungo Allungo 3 2 1 Ritorno E Mantengo La posizione qui 3 2 1 Go Da qui 4 zampe E Giù 4 zampe Giù 4 zampe 4 zampe Giù 3 2 4 zampe 1 Resto Giù E Dura E da qui 3 Push up position 1 Da qui Su Giù Su Giù 1 2 3 4 5 3 6 2 1 Resto 3 2 Resto Giù Riprendiamo il giro Quindi 3 2 Si va Cobra Cobra Su Scendo Qui Cobra Su Scendo Cobra Su Scendo Cobra Scendo 1 Resto Da qui Se vi ricordate Dobbiamo Allungarci indietro 3 E ritornare 1 2 Indietro Qui Indietro Qui Indietro Qui Indietro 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 Qui Qui Rimaniamo qua Ora Da qui Dobbiamo salire Solo in Cobra No in Cobra 3 2 1 Quindi Da qui Bir Giù Bir Giù Bir Bir Giù Bir Bir 3 2 Bir Resto E allungo E ora Senza più appoggiare le ginocchia a terra Push up e via 3 2 1 Vado E Giù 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 E Giù Giù Ok Rimango Qui Finito Come va? Tutta intere? Giama? Fantastico Pronto al pavimento? Porto una mano alla spalla E l'altra pure E Su Spendo Mi siedo Qui Siete rosse? Bene Siete viola? Meglio Su Giro Giro Le spalla Respiro E giù Ancora uno Su E le panni tutto giù Bravi Oh Gaglio Amiga Grazie